Questa è la storia di uno di noi. Il ragazzo della Via Gluck, una delle canzoni più celebri e belle di Adriano Celentano, compie 50 anni. È stata trasmessa per la prima volta dalle radio italiane il 13 febbraio 1966 e continua ad essere attuale. È la ballata che il molleggiato ha dedicato al quartiere popolare dove è nato e cresciuto, a Milano in Via Gluck, ed è diventata anche un inno ambientalista ed ecologista contro l'inquinamento e le speculazioni edilizie nelle metropoli. Auguri Celentano! Questo ragazzo della Via Gluck a giocare con me. In Via Gluck, davanti alla casa natale di Celentano, studenti, abitanti del quartiere e fan festeggiano il compleanno con un flash mob, un evento musicale. Cantiamo il ragazzo della Via Gluck. È l'occasione per lanciare una petizione per chiedere al sindaco di Milano la riqualificazione di questa strada, che è in una situazione di degrado e abbandono, per ottenere una più adeguata illuminazione e inserire alberi, aiuole, verde. Era un mondo meraviglioso. La canzone Il ragazzo della Via Gluck è diventata un successo in tutto il mondo e un inno universale. Celentano l'ha interpretata nel 2004 anche in lingua creola con un nuovo titolo, Quel Casigna, insieme alla leggendaria cantante dell'isola di Capoverde, Cesaria Evora, la regina a piedi nudi, che è stata anche una benefattrice generosa del suo popolo. Un duetto magico, straordinario, per una ballata che è sempre nel cuore di tutti. Notavo vici in grande conversa, tava lembra. Ta partilha tutte ses recordação, ses mocida. Minha casinha, hoje também luz. Na cidade da rainha céu, vida levou a ladeira, ladeira. Mas agreste, sem mudura. Que ele saluteira, hoje abra lenha, tudo já muda, fica só lembrança. Na meio do mar, manse casarona. Minha casinha um perder. Naquela ladeira surgiu uma nova cidade. E onde minha casinha? E onde minha casinha? Onde casinha? Onde botar? Onde botar? E onde minha casinha? Minha casinha. Jandré.